Fa freddo. Che sia Hell. Non solo, siamo finiti nella parte peggiore di Hell. Una nave. Andiamo, ci risparmierà solo metà strada verso il tempio di Tyr, ma almeno ci allontaneremo da qui. Per migliaia di anni il guardiano del ponte ha tenuto lontani i vivi da questo posto, ma ora che gli hai strappato il cuore, eccoci qui. Buffo come tutto si capovolge. Devi pagare per ciò che ha detto su mia madre. Ragazzo, Non ero io. Ero io. Ma noi siamo dei. Possiamo fare quello che vogliamo. ragazzo, allontanati. È quello che ho detto a tua madre poco prima di scoparmela. Quello non ero io. Io non l'avrei mai fatto. Non devi pensarci. Non qui. Sì, Dobbiamo proseguire. sì. Testa, cos'era? Qui non ci sono solo i vecchi e i malati, ma anche i criminali. Hell non fa distinzione tra noi e chi deve essere tormentato da queste visioni. Come le fermiamo? Fuggiamo il prima possibile. Non mi lascerò influenzare. Come hai detto tu, Mimir, era una semplice illusione. Non ero io. Come sei diventato ultimamente? So che è colpa mia se siamo qui. Rimedierò chiunque io sia. Io rimedierò. Tu esegui gli ordini. Ma forse non sono così. Devi essere. Ora fammi pensare. Un attimo, forse ho visto Baldur. Non avrei mai voluto Ascolta. una cosa del genere. Senti, Non ne avevi il diritto, strega. Ne avevi tutto il diritto, io sono tua madre. Non sento gusti. Non sento odori. Non sento nemmeno la temperatura di questa strada. Mangiare, bere, le donne. Tutto è sparito. Non dovrei più sentire dolore, mai più. La morte non ha più potere su di te ormai. Preferiresti morire. Che sentire ancora? Certo. Preferirei morire. Sì. Sciogli l'incantesimo. Non posso. Prego. Ti prego. Sciogli. È così che funziona. Figlio, fidati di me col tempo. Mi ringrazierai. È così. Dai. Figlio. No, sì, non lo farò. avanti. Avanti.
Mi hai illuminato la vita. Esatto, possiamo risolvere tutto, te lo prometto. Fidati di me, io sono... Se non lo scioglierai, madre. Fallo. Avanti! Dai! Avanti! Codardo. Non voglio rivederti mai più. Mai più. Frey e sua madre. Perché non ce l'hai detto, testa? Me lo sono scordato, ci credi? No. Sono sconcertato. Non avevo motivo per mantenere un tale segreto. Ecco la barca. Ne riparleremo presto. Avrò molto da fare dopo averti ucciso. Chi era? Andiamo. Non penso che possa navigare. Ce la farà. E adesso? Fammi spazio. Una mano. Hai fatto abbastanza. Le vele sono in tavola. Ci muoviamo. Bene, ricorda, non faremo tutta la strada con questa barca. Il tempio di Tyr è in cima a una tremenda cascata a monte rispetto a noi, ahimè. Ciò significa che anche se ci arriveremo incolumi, dovremo risalirla in qualche modo. I Vanir costruirono la migliore nave di tutti i tempi. Volava. Skateblonir, sì, perché era progettata per farlo. Questa no. Comunque, noi abbiamo questa. Accontentiamoci. Incagliati. Non ho mai visto un iceberg così grande. Almeno il fuoco scalda. E ora? Sto tagliando. Lasciami spazio. E ora che le vele sono libere? Guarda. Stai ammainando le vele. Ma come ci muoveremo? Stiamo volando. Il calore delle fiamme. Stiamo davvero volando. Siamo di nuovo incagliati. Per poco. Resta nella barca. Pazzesco, hai fatto un'enorme lanterna volante.
Aspettami. Atreus, Ti aiuto? insieme ora. È fatta! Siamo liberi! Noi usciremo di qui. Affrontami, padre. È ora di farla finita. Sì, figlio. È ora. No, Di nuovo quella voce. Sai chi è? io non lo so. Iceberg, a bordo! Tieniti! Faccio io! Tengo nel fuoco! Tribordo! Dietro di te, occhio! Attento dietro! Tribordo! Dietro di te! Fermati! A bordo! Arpione! Ci penso io! Attento alle spalle! Dietro di te, attento! Dietro di te! Liberi! Testa, quanto manca al tempio? Già, si gela. Se manteniamo questa velocità e i fuochi non si spengono, arriveremo in un batter d'occhio. Con il fuoco! A bordo! Fuoco spento! A bordo!
Non credo proprio. Attento, dietro! Perché il fuoco resta acceso? Che si tratti di magia. O di quelle lame. A sinistra! Voglio dire, a babordo! Spento! A bordo! Attento alle spalle! Siamo quasi! Là davanti a noi! Picchiamo! Altri alfioni! Di nuovo fermo! La prua della nave è stata arpionata! Dobbiamo sganciare l'arpione!
che hai fatto. Forza, dobbiamo andare! Tu hai visto? Non c'è tempo, guarda! Ho un piano! Salta! Ah! Era questo il tuo piano? Siete tutti e due pazzi. Ce ne andiamo da qui. Ora. Basta che non ci ammazziamo facendo. È qui che Odino raccolse tutti gli indizi su Jotunheim. Casa di Odino. Riconoscerei il suo pessimo gusto ovunque. Guardate là, il pannello mancante di Tyr. Odino l'avrà rubato. Ma perché? Odino avrà avuto le sue ragioni. Posso dare un'occhiata? Beh, questo è davvero molto insolito. Perché? Che significa? Non lo so proprio. E non è insolito? Testa. Beh, quello è evidentemente Tyr. Sembra in viaggio, forse un viaggio magico. Ma che c'entrano i giganti, tanto da dedicargli un pannello sacro? Temo che questo non sia molto chiaro. Che sono quelle rune agli angoli? Non sono rune, ma simboli di altre terre. Significano... Guerra. Già. Come mai? Quello lo conosco molto bene. Oh, I suoi occhi sono dei gioielli, come i tuoi. Senz'altro simboleggiano il dono della vista che i giganti ci concessero. Fammi vedere da vicino. Interessante. Molto interessante. e quello cos'è? Piani segreti, nascosti da Tyr poiché accessibili a lui solo e a pochi altri di cui i giganti si fidavano. E proprio sotto il naso di Odino. Oh, oh, oh! Avevo promesso di condurvi a Jotunheim. Che vuoi dire, Testa? Hai detto che non avevamo opzioni. Non capisci, fratello? Odino non perse le speranze e neanche noi dovremmo. Sapeva che qui c'era un indizio, ma siamo stati noi a trovarlo. Sono piani per la chiave di una sala che Tyr teneva segreta. Non so dove ci porterà o cosa troveremo, ma è un'opzione. Come la facciamo questa chiave? Suggerisco di chiedere a un nano. Quel simbolo sulla porta del tempio. Sono molte rune insieme. Pace, unità, speranza e anche altro. Lo stile di Tyr. Ragazzo, prima quello che hai visto.
Io non ho visto niente. Non mi hai visto con qualcuno? Con un vecchio? Quale vecchio? Ce ne andiamo. Sì. Come vuoi. Bene, torniamo a Midgard e vediamo di forgiare quella chiave. Dov'è quel nano? Testa, perché non ci hai detto che Baldur è figlio di Freya? Già! Mi sconvolge tutte le volte che lo sento, anche se lo so già. Ma quando penso a Baldur e Freya, io... Mimir, Sì? Freya. Che ne pensi, fratello? Testa, come posso ferire Baldur? Baldur è invulnerabile a qualsiasi minaccia, fisica o magica. un attimo, che succede? Un incantesimo non può dire quello che sa. Cosa? Sì, certo, proprio così. Oh, e chissà da quanto tempo. Magari fin da quando lei controlla la mia testa o da quando ho capito come ferire Baldur. Mimir, Sì? tu hai capito come ferire Baldur. Davvero? Ma Baldur è invulnerabile a qualsiasi minaccia, fisica o magica. Basta così. Un modo c'è. Se ci darà altri problemi, lo scopriremo noi. Puoi forgiarla? È forse un'arma? Un'armatura? O magari uno strumento di guerra di cui io sono mastro forgiatore? No? Allora scordatela. Anche se io volessi creare quell'insignificante oggetto, danneggerei i miei attrezzi con una cosa tanto delicata ed effeminata. Salda alla strati. Si salda a strati con lo scap slug. A strati sottili, lavorati alternati. Va bene, sapientone. E dove penseresti di trovare un bel pezzo di scap slug? L'ultima volta che ne ho visto uno mi si induriva ancora nelle parti basse. Dai, non mi dire. È davvero... E dove l'hai... Ho dovuto sporcarmi le mani. Non startene lì impalato, su! Diamoci da fare! Come? E tu fabbricheresti qualcosa che non è un'arma? Ah, al diavolo, perché no? Che c'è? Posso cambiare anch'io, no? Oh, attento all'asta. Tieni sciolto il polso. No, tu tieni sciolto il polso. Ehi, mi serve più calore qui. Arriva. Pensi di temperarla più a lungo? Non ce n'è bisogno. L'ho immersa per 3 volte nell'olio di Droger. Vedi? Che inventiva e che pulizia. Che castorino ingegnoso. Non è mai tardi per imparare un trucco, eh? No, infatti. Ecco. Eccola qui. No, non scordare questo. Tu smettila di sorridere. Mi stai dando sui nervi. È solo che è bello vedervi insieme. Ma la runa del vostro marchio è diversa. È il prezzo di riforgiare qualcosa che si era rotto. Lo sapevo. Vi volete bene voi due. Oh, smettila, principessina. Se continui mi farai piangere. Mi piace il nuovo marchio. E a voi? Noi abbiamo una missione. No! Ehi, guarda un po' chi è di nuovo in forma. Te l'avevo detto?
Dobbiamo solo capire cosa apre questa chiave. Deve essere da qualche parte nel tempio.